questo episodio, no? Che allo stesso tempo terribile, una malattia terribile che doveva condurlo alla morte, ma allo stesso tempo vediamo la mano di Dio sulla vita di quest'uomo, un miracolo del Signore. Ma noi possiamo vedere anche, e vogliamo dare un tema per questo messaggio che si chiama il proposito eterno del nostro Dio, il Padre Celeste. Ve lo ripeto, il proposito eterno del nostro Dio, il Padre Celeste, per ognuno di noi. Amen. E noi vogliamo imparare dal nostro Dio, da Gesù stesso e dallo Spirito Santo ciò che Lui vuole dire al nostro cuore. E quando noi abbiamo capito questo capitolo, no? Abbiamo capito che questo re Ezechia, che vuol dire Dio fortifica, il nome Ezechia vuol dire Dio fortifica, no? In ebraico è la traduzione così. Ezechia aveva 25 anni, un ragazzo, un giovane, 25 anni quando cominciò a regnare e regnò per 29 anni sul regno di Giuda, cioè la parte sud, no? Proprio lì a Gerusalemme, la parte sud di Israele. Regnò per 29 anni e morì quando aveva soltanto 54 anni, giovanissimo morì il re Ezechia. Dopo sì che il Signore aveva già aggiunto a lui 15 anni in più, come abbiamo letto. E noi possiamo vedere che dal capitolo 18 del secondo libro del re conosciamo la storia di questo re, del re Ezechia. Ma noi possiamo vedere anche che lui era un uomo forte, un uomo coraggioso, proprio un capo, un leader militare. E lui sapeva ascoltare il nostro Dio, sapeva ascoltare e ubbidire i precetti, la legge, i comandamenti di Dio, come noi facciamo al giorno d'oggi. Questa storia c'entra con me, c'entra con te, c'entra con tutti noi al giorno d'oggi, perché Ezechia, no, un uomo fedele al Signore, ascoltava il Signore e voleva fare la volontà di Dio con tutta la sua forza, con tutta la gioia che aveva dentro. Questo uomo, no, c'è scritto nella parola di Dio che non c'è stato mai un re in Giuda e non ci sarà mai un re in Giuda come questo re Ezechia, talmente ubbidiente, talmente fedele, talmente proprio verace, che voleva fare la volontà del nostro Dio. Provate a immaginare, c'è scritto sulla parola, se tu leggi a casa dal capitolo 18 fino al capitolo 20, capirai la storia completa di quest'uomo. Ma, mi piacciono tanto i ma nella parola di Dio, i perché, i comunque, quello che avverrà, e noi dobbiamo capire che quest'uomo aveva anche ricevuto un'eredità. Un'eredità. Nonostante aveva ricevuto un'eredità molto terribile, perché il suo padre Acaz, è scritto prima del capitolo 18, dopo tu leggi a casa, questo suo padre Acaz ha fatto cose terribili nel regno di Giuda, a Gerusalemme. Addirittura ha alzato di nuovo il serpente che Dio aveva comandato a Mosè di alzare nel deserto per guarire il popolo che sono stati morsi dai serpenti. Vi ricordate questo? E lui, questo Acaz, il padre di Ezechia, ha alzato di nuovo questo serpente per adorare questo serpente. Un'idolatria. Addirittura questo Acaz, il padre di Ezechia, ha bruciato il suo figlio, il fratello del re Ezechia, ha bruciato il suo figlio a un demone, anzi a una potestà chiamata Asherah. Sì, questa potestà Asherah è uno dei nomi della regina dei cieli. Alcuni di voi conoscono la storia della regina dei cieli. E questa Asherah, questa potestà, voleva che questo re Acaz, prima, no, che ha regnato Ezechia, bruciasse il suo figlio. Che cosa terribile! E questo re Ezechia, nonostante aveva ricevuto questa eredità spirituale, psicologica,
logica, non ha fatto secondo ha fatto il suo padre. Gloria a Dio, amen. Noi possiamo scegliere la strada che vogliamo seguire. Noi possiamo scegliere molto bene ciò che Dio dice a noi e obbedire a Lui, seguire i Suoi comandamenti, i passi di Gesù, obbedire alla voce dello Spirito Santo. Amen, Chiesa? Ezechia ha fatto così. Addirittura il suo padre, il padre di Ezechia, chiamato Acaz, il re Acaz, aveva consegnato tutto ciò che aveva lì in Israele nelle mani del nemico, il re della Siria all'epoca, a sua epoca. E nonostante questo c'è scritto nella parola di Dio, prima del capitolo 18 lì nel libro del Re, il Signore aveva ancora benedetto la nazione di Israele, principalmente Giuda, principalmente Gerusalemme, perché il Signore aveva un proposito eterno per quella città, come ha fino ad oggi un proposito eterno per quella gente, per il suo popolo, come ha per me e per te, un proposito eterno che non c'entra con questo mondo, non c'entra con le cose di questo mondo. E questo re Ezechia arriva a un punto prima del capitolo 18 dove abbiamo letto, prima del capitolo 18, che arriva un altro re lì nelle vicinanze di Giuda, un re chiamato Sennacherib. Questo re Sennacherib, il re degli Assiri, un re malvagio, un re terribile, voleva distruggere a tutti i costi la città di Giuda. Ma noi possiamo immaginare così, ma perché questo re Sennacherib voleva distruggere il regno del sud di Israele, cioè Giuda, Gerusalemme, e renderla suolo? C'è scritto nella parola di Dio che quando hanno chiesto al re Sennacherib: perché vai a marciare contro Israele? Perché vai a marciare contro il re Ezechia, il re di Giuda? E lui risponde: il vostro proprio Dio mi ha comandato di fare. Sì, c'è scritto. Se leggete nel capitolo 19 c'è scritto molto bene. Ma arriva a un certo punto che questo re Sennacherib, perché lui sapeva le strategie di guerre, sapeva molto bene attaccare la mente dell'altro re, cioè la mente psicologica, e questo succede al giorno d'oggi anche con noi, perché a volte perdiamo le nostre battaglie perché siamo attaccati nella nostra mente un campo di battaglia terribile. Sì, è vero. Perché esistono 3 campi di battaglia nella nostra vita. Il primo è la nostra mente, campo di battaglia terribile che il nemico cerca ogni giorno di assediare, di mettere al suolo. L'altro campo di battaglia è la Chiesa, questa Chiesa. Ogni giorno il nemico non dorme come noi dormiamo, cerca di lavorare contro la Chiesa di Cristo, ma lui lo sa che non può vincerla mai. Amen, Chiesa? L'altro campo di battaglia, il mondo. Sì, noi viviamo in questo mondo, ma non apparteniamo a questo mondo. Amen, Chiesa? Perché siamo esseri spirituali che stiamo vivendo esperienze umane. Questo è meraviglioso. Non è il contrario, tanti cercano esperienze spirituali. Amen per questo. Ma è il contrario, perché tanti devono capire che noi siamo stati generati in spirito, siamo stati soffiati in spirito, inviati in questo mondo per un proposito, e il proposito è eterno, non è umano. E Dio unisce i propositi. Ecco l'unione dei propositi del Signore, del nostro Padre Celeste. Ok? Noi possiamo vedere questo re Sennacherib che fa delle minacce, addirittura scrive una lettera, manda un messaggio, manda dei messaggeri
ma voi dovete anche addirittura bere la propria urina e mangiare i propri escrementi al momento che entrerò in Gerusalemme. Voi sarete attaccati in un modo terribile, dice questo re Sennacheribe, re di Assiria. E nonostante questo Ezechia, il re Ezechia, senti queste parole, leggi queste parole sulla lettera che ha inviato Sennacheribe, ma lui, un re forte, un re coraggioso, no? Dice: no, non sarà così. Preso la lettera in mano, è salito a casa del Signore, l'ha presentata a Dio e ha detto: ecco Signore, loro non vengono contro di noi, vengono contro di te, oh Padre Celeste. Cercano di intimidare te, dicono delle parole terribili contro di noi e la gente trema. Così è successo. E nonostante la paura, nonostante le minacce, questo re Ezechia fa questa preghiera a Dio. Dio Padre Onnipotente, creatore dei cieli e della terra, tu puoi ogni cosa, hai creato ogni cosa. E lui comincia a chiedere a Dio una liberazione, una protezione. E quando questo re Ezechia finisce la preghiera, Dio dice: ho ascoltato la tua preghiera, ho visto sì questo esercito che marciano contro di voi. E il Signore ha ordinato un angelo soltanto, che ha distrutto, ha consumato, ha ucciso 185.000 soldati assiri. Addirittura ha aperto una strada dove questo re Sennacheribe è tornato indietro alla sua terra per adorare. E poi lui, questo Sennacheribe, è entrato lì nella casa del suo demoni, perché loro avevano tanti di quei demoni. È entrato in questa casa, la casa dei demoni, per non so per far cosa, ma è entrato lì e i suoi due figli lo hanno ucciso. I figli del re Sennacheribe lo hanno ucciso nella sua casa. Così fa il nostro Dio per me e per te. Amen, Chiesa? È così il nostro Signore. Arriva un momento che noi abbiamo letto molto bene nel capitolo 20, che questo uomo, questo re Ezechia, si ammalò. E questa malattia doveva condurlo alla morte. Abbiamo letto questo. Questo re si ammalò, questa malattia doveva condurlo alla morte. Questa malattia era un'ulcera terribile. C'è scritto. E quando questo re si ammala, cosa fa il nostro Padre Celeste? Prende un profeta, il profeta Isaia, e lo manda da lui, dicendo, abbiamo letto molto bene, dicendo: Ezechia, dai i tuoi ordini a casa tua, perché morirai. Wow! Ma di solito i profeti non dicono parole belle. Noi a volte vogliamo così, no? I profeti del Signore ascoltano, ubbidiscono e parlano. Nonostante tante volte non riescono a capire, ma ubbidiscono, perché sono la voce del Padre Celeste in questo mondo. Esistono ancora questi profeti ed è biblico, anzi è uno dei ministeri che Gesù ha dato alla sua Chiesa in Efesini capitolo 4. No? Ci sono 5 ministeri e lì dentro c'è il ministero dei profeti. Esistono. E allora questo re Ezechia si ammalò e Isaia ha detto: tu morirai, dai i tuoi ordini a casa tua. E Ezechia, il profeta, è uscito, è andato via, ha fatto quello che doveva fare, ha detto: ciao, morirai. È andato via e questo re Ezechia gira la faccia verso il muro e piange.
ricordare a Dio qualcosa, no? Ma il Signore piace quando noi ricordiamo qualcosa a Lui, diciamo: Signore, ricordati di me, ricordati ciò che ho fatto per te, ciò che ho fatto qui in questo posto, ciò che ho fatto lì in quell'altro posto, e questo re ricorda il Signore, ricordati, Signore, di me. E il Signore, il profeta Isaia sta uscendo già dalla città. Lì, quando era lì a metà città, Dio parla ancora a questo profeta Isaia e dice: torna indietro. Provate a immaginare la testa di un profeta. Ma Signore, cosa devo fare? Ho già detto quello che tu voleva parlare al tuo servo, al tuo principe, al tuo re. No, Isaia, torni indietro, perché ho visto e ho ascoltato la sua preghiera. Torna indietro, Isaia torna indietro. E dopo Isaia parla molto chiaro a Ezechia: Ezechia, stai attento, il Signore ha visto e ha udito ciò che hai fatto. Addirittura ha detto che aggiungerà nella tua vita 15 anni in più. Addirittura il Signore ha detto che fra 3 giorni tu salirai alla casa del Signore e lo adorerai in spirito e in verità. È così che fa il nostro Dio. Nonostante la notizia terribile, nonostante le situazioni contrarie, il Signore comanda sempre qualcuno di darci una parola. E ha compiuto questo miracolo nella vita del re Ezechia. Ha aggiunto altri 15 anni in più nella sua vita. Il profeta Isaia ha detto: preparate un impiastro di fichi secchi e mettete su lucera, vedrai che fra 3 giorni questo re sarà guarito. E così è successo. Che bello, wow, è bellissimo. Il re guarì. Il Dio Padre è fedele, a me Chiesa, lui è molto fedele. Ma di nuovo ma Ezechia chiedi un segno. Sì, ogni tanto noi chiediamo un segno, il Signore accetta anche quello, il Signore gradisce anche quello, ma però bisogna saper farlo. Sì, è come Gideone. Chi si ricorda di Gideone? Gideone ha chiesto un segno al Signore, ha chiesto: Signore, se devo andare in battaglia, perché tu mi darai la vittoria, fai in modo che intorno a questo lenzuolo sia tutto asciutto e solo lì nel lenzuolo, in mezzo al lenzuolo, sia bagnato. E così ha fatto il Signore la mattina dopo. E dopo non era soddisfatto della risposta, ha chiesto il contrario: fai in modo che il lenzuolo sia asciutto e tutto attorno sia bagnato. E il Signore ha fatto. E lui ha preso coraggio, perché era un uomo che aveva molta paura, come questo re Ezechia. Guardi dentro. E tante volte come noi, quando riceviamo una notizia, quando riceviamo una chiamata, quando riceviamo, abbiamo capito il proposito eterno nella nostra storia, nella nostra vita. È così che siamo noi. Abbiamo un proposito eterno, ma abbiamo paura di questo proposito. Perché questo proposito non c'entra con la tua vita umana. È così la nostra storia. E allora il Signore, il nostro Padre Celeste, meraviglioso, un Padre d'amore, dice: va bene, che segno volete? E il profeta Isaia, il re Ezechia dice: io voglio che la terra torni indietro di 10 gradini dall'orologio che ha fatto il mio papà a casa. Che cosa terribile. Provate a immaginare, vedere questa natura che vediamo tutto fuori lì quando guardiamo. La terra che deve girare sempre, non deve mai fermarsi. Noi sappiamo questo, che esiste un movimento che non si può mai fermare la terra. Ma questo re ha detto, perché Isaia aveva fatto 2 proposte a lui: tu vuoi che la terra si fermi o vuoi che la terra retroceda per 10 gradini nell'orologio che ha fatto il tuo papà? E il re Ezechia: ma la
la terra fermarsi, per Dio è così in un attimo. No, io voglio che la terra ritroceda. E così ha fatto il Signore. E così il re guarì, e così dopo 3 giorni è salito sulla casa di Dio per adorarlo. Questo è bellissimo. Ma noi abbiamo alcune riflessioni da capire stasera riguardo a questo messaggio, riguardo a questo episodio, riguardo a questo re, riguardo a ciò che è successo con questo re e con la storia di questo re. E la prima riflessione è perché, abbiamo tanti perché tante volte noi preghiamo ancora, digiuniamo ancora e Dio Padre non risponde. È dura. Non so se è capitato solo a me, penso di no. E perché? Abbiamo tanti perché ancora. Perché tante volte noi preghiamo, digiuniamo, facciamo la volontà di Dio, veniamo in chiesa, leggiamo la parola, facciamo ciò che il Signore dice di fare e il Signore risponde. Bellissimo, ha fatto un miracolo nella mia storia, nella mia vita, ma subito dopo le cose ritrocedono. Succedono tutto di nuovo. E tu dici, ma non è possibile, Signore, tu hai fatto questo miracolo, ma sta ripetendo ancora. Avete mai notato questo? Ma, c'è sempre ma, quando noi leggiamo la parola di Dio in Giacomo, il libro di Giacomo, capitolo 4, in Giacomo capitolo 4 la parola dice così: da dove provengono le guerre, contese, lotte tra voi? Dentro, non è fuori, è dentro di noi. Noi chiediamo perché vogliamo, è sempre così, ma vogliamo per spendere nei nostri piaceri, così dice la parola in Giacomo capitolo 4. Noi chiediamo a Dio, vogliamo da Dio, da parte del Signore, ma quando noi riceviamo la benedizione, il miracolo, non sappiamo spendere bene quello che il Signore ci ha dato, non sappiamo mantenere questa vittoria, non sappiamo condurre ciò che Dio ha per me e per te dentro nel proposito eterno che Lui ci ha dato. E così siamo noi, perché abbiamo ancora questa mentalità umana che cerca di distruggere la nostra storia, e dobbiamo riflettere su questo. È più o meno come vi dico un'esperienza personale, no? Che il Signore mi ha chiesto di raccontare. Per esempio, io sto facendo delle ginnastiche a casa, sì, per cercare di dimagrire, ma non potete immaginare com'è difficile. E sapete una cosa? Ho sentito mia moglie Marta dire: ho dimagrito 5 kg e lei non fa ginnastica. Ho detto: Signore, non è possibile, io sto sudando, facendo ginnastica, e mia moglie dimagrisce che non fa ginnastica. Non ti immaginavo, Signore. E lo Spirito Santo dice: James, tu non hai l'età di un ragazzino, stai attento, fai la tua ginnastica, prendi cura del tuo corpo, perché è la sfera la casa che io preferisco abitare. Sì, il nostro Dio dice così. E quando penso a mezzogiorno, penso nel mangiare, comincio già a ingrassare senza mangiare. È così, cari, ma non è una cosa terribile quando tu oltrepassi i 50, perché tanti qui penso che avranno già oltrepassato i 50. Noi siamo così, noi vogliamo, facciamo ginnastica, preghiera, intercessione, parola, e questo, evangelizzazione, missione, e quello, e quell'altro, e dopo non è successo niente. No, Signore. E quando guardiamo il vicino di casa, guardiamo l'altra realtà, diciamo:
perché per Dio non è così come pensiamo noi. Non è uno scambio, non è barattare, no. Il nostro Dio guarda il cuore. Il nostro Dio non guarda quello che tu fai. Cambio questo, adesso cambio questo. No, devo cambiare questo. Sì, devo cambiare questo. No, Lui guarda quello che tu sei, non quello che tu fai. È bellissimo questo, perché Lui è Dio onnipotente. Lui benedice chi vuole benedire e non benedice chi non vuole benedire. Gloria sia data al nostro Signore, al nostro Dio Padre Celeste. Amen, Chiesa? Amen. Noi dobbiamo riflettere su un'altra cosa. State attenti, state attenti, che arriverà Berodaki e Balaam. Chi sono questi personaggi? Ve lo ripeto, state attenti, che arriveranno Berodaki e Balaam. Accompagnatemi per favore, versetto 12 del capitolo 20. Sempre lì, secondo Re. Secondo libro del Re, capitolo 20, e dal versetto 12. Amen? Amen. In quel tempo, Berodaki e Balaam, figlio di Balaam, re di Babilonia, mandò una lettera e un dono a Ezechia, perché aveva sentito che Ezechia era stato ammalato. Ezechia diede udienza all'ambasciatore e mostrò loro le stanze dove erano tutte le sue cose preziose, l'argento, l'oro, gli agomi, gli oli finizi, il suo arsenale di guerra. Mostrò tutto, e tutto quello che si trovava nei suoi magazzini. Non vi fu cosa nel suo palazzo e in tutti i suoi domini che Ezechia non mostrasse loro. Allora il profeta Isaia andò dal re Ezechia e gli disse: che hanno fatto quegli uomini che sono venuti? Da dove sono venuti? Ezechia rispose: sono venuti da un paese molto lontano, dalla Babilonia. Isaia disse: che hanno visto in casa tua? Ezechia rispose: hanno visto tutto quello che c'è in casa mia. Non c'è nulla nei miei tesori che io non abbia mostrato loro. Allora Isaia disse a Ezechia: ascolta bene la parola del Signore. Ecco, verranno giorni in cui tutto quello che c'è in casa tua e tutto quello che i tuoi padri hanno accumulato fino ad oggi sarà trasportato a Babilonia. E non ne rimarrà nulla, dice il Signore. Saranno presi anche alcuni dei tuoi figli generati da te per fare degli eunuchi nel palazzo del re di Babilonia. Ezechia rispose a Isaia: la parola del Signore che tu hai pronunciata è molto buona. Poi aggiunse: sì, a me non sarà pace, sicurezza durante la mia vita. Provate a immaginare l'orgoglio, provate a immaginare la superbia, provate a immaginare l'egoismo. Un uomo che riceve una notizia di questo genere sarà portato via tutto quello che appartiene a te, la vita spirituale, la vita psicologica, tutti i suoi beni, e poi addirittura i suoi figli sono i bambini, sì, saranno portati via per essere eunuchi nel palazzo del re di Babilonia. E questo uomo dice: che buona questa parola. Fuori di testa. Dopo che il Signore aveva fatto un miracolo nella sua vita, ha aggiunto 15 anni in più nella vita del re Ezechia. Dopo che è successo tutto quello che è successo, il Signore ha mandato un angelo, ha distrutto 185.000 soldati. Dopo tutto questo, quest'uomo gira dal profeta e dice: è buona questa parola, ma che
in questo mondo. Oh, guarda l'errore di questo re, guarda l'egoismo di questo re. Addirittura lui ha preso, perché aveva tanta paura questo re, ha preso tutto ciò che aveva di nuovo, ha ripetuto la storia del suo padre Acaz, il re Acaz, ha preso tutto l'oro, tutto l'argento e ha consegnato al re di Babilonia. Di nuovo, il suo padre ha consegnato al re Assirio e lui ha consegnato al re di Babilonia. Provate a immaginare che paura di un uomo, che tristezza vedere una storia finire così. E vi dico una cosa: tanti credenti, tanti figli di Dio cominciano bene la loro storia, ma finiscono la corsa male. Vi dico che mettiamo un percentuale, 80%, sì, 80% dei credenti cominciano bene la loro storia con il nostro Padre Celeste, con Gesù, ma finiscono male. Non dicono come l'Apostolo Paolo, vi ricordate? Ho finito la corsa, ho osservato la fede, ho vinto la gara. È dura sentire parole così da un re che aveva obbedito il Signore in un modo tremendo, meraviglioso. Sentire parole così dopo che ha vissuto questo miracolo, e per quello che tante volte il Signore dice: no, non ti risponderò. Adesso no. Prima voglio prepararti bene per ricevere le mie benedizioni. Ma quanto tempo durerà questa preparazione? Non so, dipende da te. Perché io ho già messo in te un proposito eterno. Un proposito eterno. E tu non lo vuoi vedere. Vuoi mescolarlo con altre cose. Ma il mio proposito eterno, dice il Signore, è quello che deve prevalere, è quello che deve comandare per primo la tua storia, la tua vita, nonostante tutte le situazioni contrarie. E il nostro Dio continua a parlare ai nostri cuori. Smetti di raccontare tutte le cose a tutti. State attenti. Sai, succede tanto a Emerson questo, perché io ho un temperamento molto estrovertito a volte, un sanguigno sono. E tante volte arriva un nuovo, un fratello, una sorella, magari anche altre persone, e io comincio, ma dai, sai cosa è successo? Ho ricevuto questo, sai cosa è successo? Adesso faremo così, faremo cos'ha. Non fare questo, perché tante volte sono rimasto senza ciò che Dio mi aveva dato, a causa della la lingua grande. Così succede a noi. E poi dobbiamo smettere di far entrare in casa nostra, nella vita nostra, principalmente nella vita spirituale, delle persone che non vogliono serietà con Dio, non vogliono questo Dio Emanuele, Dio con noi, Dio con noi. Ho spento qualcosa? Sì, ho spento qualcosa, adesso ho acceso, grazie. Non vogliono questo Dio Emanuele, Dio con noi. Vogliono solo il miracolo, vogliono solo le benedizioni, non vogliono camminare con Cristo per la porta, entrare per la porta stretta che conduce alla vita eterna. Amen, Chiesa? E arrivano le conseguenze. Terza riflessione: lasciare un'eredità. Sì. Noi abbiamo ricevuto un'eredità. Dipende non da quelli che hanno dato eredità a te, di continuare con l'eredità che hai ricevuto. Ci sono delle virtù. Amen. Gloria a Dio. Gloria sia data al Signore. Quando guardo i bambini, quando noi vediamo i bambini, vediamo tante eredità che loro hanno ricevuto. Sì, dai loro genitori, dai loro zii, dal loro nonni. Sì, eredità. Se sono buone, conservatele. Sono buone.
succedono tante cose che noi non riusciamo a capire bene in questa alleanza multigenerazionale. Cos'è questo? Alleanza multigenerazionale. Sì, vi ricordate la storia di Abramo? La storia di Giacobbe? Loro raccontavano ai loro figli, ai loro nipoti la loro storia, addirittura profetizzavano per i loro figli, per i loro nipoti, addirittura dicevano delle cose meravigliose riguardo ai loro figli e ai loro nipoti, nonostante i loro figli e i loro nipoti andavano per strade erranti, facevano tutto sbagliato, nonostante questo loro confidavano in Dio, dicevano no, la mia casa, io e la mia casa serviremo al Signore. Perché prima di essere tuoi figli, prima chi ha figli, prima di essere i tuoi genitori, chi ha ancora genitori, prima di essere i vostri nipoti, chi ha nipoti, appartengono a Lui, a Dio dei cieli, al Signore dell'esercito. Amen, Chiesa? E noi possiamo capire che dobbiamo sì fare qualcosa ai nostri figli. Ma più che fare, dobbiamo esserci. La parola di Dio dice molto chiaro che dobbiamo condurre i bambini sulla via. Non fa vedere la via e dire loro dai, andate su quella via lì. No, sulla via vuol dire camminare insieme a loro, mano per mano, abbracciati, sulla via da seguire. Non solo insegnare qual è la via. E poi c'è un'altra cosa, loro non guardano soltanto quello che tu dici, guardano, osservano e ripetono ciò che tu fai, e ciò che tu sei è ancora più bello. Sì, perché non giova nulla se tu parli tutti i giorni, parli domani, parli dopodomani, parli fra un mese, parli fra un altro anno ancora, ma tu non fai ciò che il Signore dice di fare. E se tu non fai ciò che il Signore dice di fare, loro non guarderanno la tua storia, la tua vita. Questo sì è una vera eredità. E tante volte i bambini, no, i genitori portano i bambini da noi e dicono provate a scacciare i demoni da questi bambini. Ma non sono i bambini che hanno i demoni, siete voi. Io servo il Signore, io vado in chiesa, io devo la parola di Dio, io digiuno, io faccio tutto ciò. No, caro, c'è un ombrellone enorme, un ombrellone. Quando tu hai detto io la mia casa serviremo al Signore, allora il Signore ci ha dato un ombrellone al padre e alla madre e ha detto proteggeteli, dai, andate avanti, andate sulla via da seguire. E quando questo ombrellone crea dei buchi, peccati e iniquità, chi soffre? I bambini. Sì, i figli. Guardate la storia di quest'uomo. Ha detto, che parola buona, che egoismo, che superbia. Parola buona. I miei figli saranno portati via come schiavi, addirittura saranno eunuchi. Tagliare quelle parti lì, perché era così, non è un buco. Sì. Ehi, se succede qualcosa nella tua casa, se succede qualcosa con i tuoi figli, con i tuoi nipoti, con i tuoi parenti, con i tuoi genitori, pieghi il ginocchio, prendi la lettera che Satana ha cercato di intimidire te, inginocchia su questa lettera e dire: Signore, guarda questa lettera, tu vedi e provvedi ogni cosa. Guarda per me la mia casa. E lui fa. Ma prima di farlo, lui guarda te e guarda me. Sì. Come ha guardato il re Ezechia. Poi l'ultima riflessione, quarta riflessione. Questa è meravigliosa. Ma prima di parlare la quarta riflessione, voglio ricordarvi che Giosuè, un uomo forte e coraggioso, perché Dio ha detto di esserci questo così, e lui ha fatto, ha obbedito il Signore. Giosuè nel capitolo
capitolo 2, prima di conquistare Cana, ha obbedito al Signore, ha fatto ciò che il Signore ha detto di fare, ed è stato una meraviglia, è stato un successo meraviglioso. Le fortezze sono cadute e loro sono entrati a Gerico e hanno distrutto la città. Sì, bellissimo questo, è un miracolo di Dio. Il Signore ha fatto tutto, ma dopo che loro hanno finito, il Signore ha detto a Giosuè: stai attento, chi ricostruirà queste fondamenta, chi alzerà queste porte sarà maledetto, al punto che brucerà i loro figli per cercare di costruirla di nuovo. E sapete una cosa? C'è scritto nel primo libro del Re, c'è scritto molto chiaro, prima Re capitolo 16, un altro re chiamato Chiel cerca di gettare le fondamenta di Gerico con il suo figlio primogenito. Sì, ha ucciso il suo figlio primogenito cercando di disobbedire il Signore, e poi ha cercato di alzare le porte di Gerico uccidendo il suo figlio minore, come ha detto il Signore l'anno scorso. È così che succede. E poi il profeta Samuele, vi ricordate il profeta Samuele? I suoi figli dice nel primo libro di Samuele che loro non hanno fatto secondo la volontà di Dio, non hanno gradito agli occhi del Signore, non hanno fatto secondo il suo papà Samuele. È così che succede. Quarta riflessione: quello che tu sei è quello che c'entra col proposito eterno. Ve lo ripeto, quello che tu sei è quello che c'entra col proposito eterno che Dio ha messo nel tuo spirito. Sì. Non hai ancora notato nella tua storia che Dio sta lavorando in te? Noi cerchiamo di resistere, il Signore è maestro in togliere le cose del suo posto. Metti la cassa lì e dopo dici: no, qua non va bene, metto là. E noi diciamo: no Signore, ma la cassa deve essere messa qua, perché io sono abituato così, questa cassa deve essere messa qua. E il Signore dice: no, io la voglio là. E noi scostruiamo tutto. Avete mai notato? Succede questo nella mia vita, non so se sono solo io un extraterrestre, perché sembra essere un extraterrestre a volte. È così che fa il nostro Dio, Lui fa ciò che vuole, senza che noi ci accorgiamo. Lui cambia le cose e noi rimaniamo: wow, cosa faccio adesso? Non so. Cerca Lui con tutta la sua forza, con tutto il tuo cuore. Lui fa così. E poi c'è un'altra cosa: Lui cerca di aprire i nostri occhi, ma quando cominciamo a vedere le cose spirituali, le cose eterne, abbiamo paura. No Signore, non vuole questo, ma è la tua storia, è il tuo proposito, è la tua vita. No Signore, dai, passa un attimo. Ricordate, tanti servi, tanti figli di Dio succede così: dai un altro. Noi non vogliamo. Ma, è sempre ma. Cosa devo fare? Ehi, non fare come il re Ezechia. Non seguire questi passi, questa storia. C'è qualcosa in più, c'è qualcosa di nuovo che il Signore vuole dare a te, che tu non hai ancora scoperto dentro nel proposito eterno che tu hai con Lui. E io sto finendo, voglio finire con queste parole. Tu hai un proposito eterno. E quale sarebbe il proposito eterno del Padre Celeste per la mia storia? Forse noi pensiamo il proposito eterno è essere un evangelista. No, questo non è eterno. Questo è qui per questo mondo, questa dimensione, questa terra. Questo è un proposito terreno che c'entra con il nostro proposito eterno. Forse il proposito eterno che Dio ha messo in me è essere un missionario. No, essere un missionario perché il Vangelo deve essere predicato in tutte le nazioni, in tutte le lingue.
Questo è un progetto per la terra, non è eterno. Forse devo essere un profeta, neanche questo. Questo serve qui, su questo mondo, nelle chiese, ovunque. È lo Spirito Santo che guida queste cose. Forse il proposito eterno è che io possa essere un pastore, o magari un principe del Signore, un governante, un leader di un qualcosa. No! Sapete qual è il proposito eterno? Emanuele, Dio con noi, Dio con te. Nel libro di Isaia, capitolo 7, dice molto chiaro. Leggiamo per finire. Isaia 7. È molto importante questo. Isaia capitolo 7. Noi leggeremo soltanto un versetto. Scusate per il tempo. Scusate, capitolo 6, versetto 8. Poi, capitolo 6, il capitolo dove il profeta Isaia, lo stesso profeta che ha parlato con il re Ezechia, si è convertito veramente a Dio, che ha visto il Signore. Isaia 6, versetto 8, dice così: poi udì la voce del Signore che diceva: chi manderò e chi andrà per noi? Allora io risposi: eccomi, manda me. Questo c'entra con missione? Sì, ma c'entra anche con il proposito eterno che Dio ha messo dentro di te. E poi non solo questo, Gesù nel Vangelo di Matteo capitolo 1 dice molto chiaro, Emanuele, Dio con noi, Dio con noi. Perché se Matteo ha scritto, lì c'era Gesù che parlava. Emanuele, sono io l'Emanuele. Se tu hai l'Emanuele, dove camminerai, quello che farai, non sbaglierai mai. Se tu hai l'Emanuele, hai Gesù. Quello che penserai, i progetti che hai, che c'entra col proposito eterno della tua vita, non sbaglierai mai. Se tu hai l'Emanuele, quando parlerai ai tuoi figli, quando insegnerai loro con quello che fai e con quello che sei, hai il Dio dell'universo con te, non sbaglierai.